Buongiorno a tutti, eccoci qua ancora, questa volta in una veste diversa perché come vedete ho un bellissimo pianoforte vicino. Siamo qui ancora una volta per incontrare il nostro amico Stefano e per parlare di nuove produzioni che Aulicus ha fatto. Stefano dovrebbe arrivare qui da un minuto all'altro, comunque intanto noi posizioniamoci e aspettiamo. Grazie e a tra poco. Come va? Molto bene, grazie, molto bene. È curioso questo discorso, questi giochetti che noi facciamo sono divertenti. Poi oggi siamo finalmente in un ambiente più musicale. Certo, e ti devo dire un'altra cosa. Ecco, dimmela perché mi pare che trovandomi davanti questo strumento, questo ha qualche significato. 1943, seconda guerra mondiale, io avevo 7-8 anni, la sera mio padre ci metteva noi 4 figli vicino, accendeva la radio e sentiva Qui Radio Londra. Ah, è vero, che era la sigla di apertura. Qui Radio Londra. E poi c'erano tutti le notizie sulla guerra. Roba proibitissima da ascoltare, no? Certo. Carità. Poi c'erano i messaggi in codice per i partigiani, la luna è alta, il sole è caldo, l'anatra vola bassa. È vero, è vero. Quindi, quando ho visto questo strumento, certo, l'ho sfiorato, ho sentito l'atmosfera di quegli anni. Che poi sarebbero le prime note della quinta di Beethoven. Quindi servirebbero due timpani. Esatto. Infatti sono sempre due i timpani quando si suonano, alti e bassi. È vero. Comunque, scusa, ho diviso con te questo flashback. C'ero anche io, ero piccolo anche io come te, però anch'io non me lo ricordo precisamente, ma l'ho sentito raccontare. Senti, comunque invece il disco che ci abbiamo oggi da presentare e commentare è questo German Sonatas for Clarinet e piano, composto da, devo dire, confesso la mia ignoranza, perché di questi 3 compositori qui citati io conosco solamente Mendelssohn. E questo non si può non mentre conoscere. Invece un maestro Danzi e un maestro Dreseke, io non l'ho mai sentiti. No, neanche Danzi io. Conosco quello italiano, il maestro Danzi che stava a Milano. Quello è l'autore della Bella Madonnina. L'autore della Bella Madonnina. Certo. Giovanni Danzi. Invece questo è un altro Danzi, che come era tedesco. Franz, Era tedesco a tutti gli effetti, ma con un cognome italiano. Ti lascio a te il compito di raccontarci qualcosa di questi due che io onestamente non l'ho mai incontrato. Prendo il mio foglietto perché anch'io ho bisogno degli appunti, figurati, neanche io li conoscevo, ne avevo forse sentito il nome. Comunque Danzi appartiene a una famiglia decisamente musicale, si chiama Franz Danzi, nato nel 1763, morto nel 1826, famiglia musicale, dicevamo, il padre violoncellista, la madre sorella e figlia di musicisti, la sorella cantante, sposata con un oboista, il fratello violinista, quindi un'orchestra, avevano un'orchestra in casa. Certo. Che vuoi di più? Franz Danzi è mezzo italiano e mezzo tedesco. Ecco. E naturalmente anche lui diventa musicista, ovviamente. E più precisamente violoncellista e direttore d'orchestra. Nato in un periodo musicalissimo dell'Europa, quello del passaggio dal classicismo al romanticismo. Certo. Tanto per dire, è amico di Mozart e contemporaneo di Beethoven e accanito sostenitore di von Weber, quindi praticamente anche lì è un giro di altissimo livello musicale. Tutti concentrati in quegli anni, vedo? Sono quei periodi felici della storia che poi si ripetono, ma non si sa quando. Certo.
Quindi lui prende le prime lezioni di violoncello dal padre ed è così bravo che a 15 anni si trova a suonare seduto accanto a papà nella celebre orchestra di Mannheim, capito? Che era molto Famosa all'epoca. Poi, quando l'orchestra si sposta a Monaco, lui la lascia e entra nell'orchestra del Teatro Nazionale di Mannheim, impegnata a far nascere una vera musica teatrale tedesca, periodo fecondo. A soli 17 anni lo vediamo già occupato a pubblicare le sue composizioni da camera per strumenti a fiato, probabilmente il meglio di tutta la sua produzione. Giovanissimo, A 20 anni prende il posto del padre, che si ritira nell'orchestra di Monaco, con cui parte, come si usava allora, per una galoppata in giro per l'Europa, Lipsia, Praga, Firenze e Venezia, dove si ferma e diventa maestro di cappella sul posto. È instancabile, dopo un altro po' torna a Monaco con il posto di vice Kapellmeister di corte, ma neanche lì dura molto, passa a Stoccarda, sempre come Kapellmeister, e qualche anno dopo finisce a Karlsruhe, dove finalmente muore, poverino. Noi ci verrebbe in mente di stanchezza, perché con tutto questo girare non è stato fermo un minuto, ha cominciato a 15 anni e gira, alla fine si è stancato. Quindi questa è la storia di Danzi, breve, purtroppo non molto pittoresca, ma comunque un personaggio con la sua importanza dell'epoca. Invece adesso poi passiamo all'altro autore che tu non conoscevi, che io neanche conoscevo, che è Felix Draeseke. Nasce nel 1835 e muore nel 1913, quindi molto più vicino a noi. Nasce a Coburgo e cresce all'ombra di Franz Liszt. È precoce anche lui come molti altri, ma questo non piace affatto ai suoi genitori, che si oppongono alla sua vocazione in tutti i modi, inutilmente, per fortuna nostra. Giovanissimo dirige una rappresentazione del Lohengrin e diventa dalla sera alla mattina un campione della bacchetta, capisci? Un ragazzo si mette a dirigere e questa serata gli crea una popolarità per tutta la sua vita. Era giovanissimo. Era giovanissimo. Nel 62 se ne va in Svizzera, dove insegna, poi torna a Dresda, qui rimane mantenendosi con l'insegnamento e qui muore, e poco dopo diventa quello che si può definire un grande dimenticato. Cioè è successo che la sua prima sonata per pianoforte è apprezzatissima da Liszt, che lo stima fra i compositori del genere, più importanti dopo Beethoven. Scrive un paio di opere che poi regolarmente scompaiono anche loro, che però all'epoca gli hanno permesso di essere considerato uno dei pochi veri Ma come fanno a scomparire due opere? Sai cos'è? I manoscritti? Che cosa? Si perdono i manoscritti? Forse ci saranno, ma il problema è che è repertorio che non piace al pubblico. E allora, quindi di conseguenza non è stato suonato. L'impresario ti mette in scena una volta, esatto. un'altra volta, poi ti toglie dal la calendario. gente non compra i biglietti, quindi purtroppo. E quindi questo e guarda, insieme a queste sue opere hanno scomparso. Scompare anche una sua sinfonia numero 3, tragica, che secondo la critica dell'epoca era meritevole di stare a fianco al repertorio sinfonico di Brahms e di Bruckner. Anche e invece è scomparso. E perché non è... Ma forse una ragione c'è. E va cercata in quello che il famosissimo direttore d'orchestra Hans von Bülow della sua epoca dichiarò una volta: Draeseke è un harte Nuss, parola tedesca, che vuol dire un osso duro. E nonostante la qualità delle sue opere non sarà mai popolare. E questa è la dichiarazione di morte di un autore. Assolutamente. La morte artistica, è la sua morte non sarà mai artistica. popolare. Infatti è scomparso. Tu non lo conoscevi, io non lo conoscevo proprio, pur essendo uno che ha scritto opere, sinfonie, è stato nel giro dei grandi dell'epoca. Quindi capisci? Così finisce uno che potenzialmente poteva essere un grande, e forse lo era, ma per il carattere della sua musica era invendibile in pratica. Il succo è questo. Infatti. Pace all'anima sua. Certo. Comunque, perfetto, grazie per questi chiarimenti. Facciamo un momentino di pausa. Facciamo una piccola pausa, certo. Poi continuiamo, grazie. Certo.
Sai, io stavo ripensando alle tue parole che hai detto prima a proposito di questo compositore Draeseke, Sì, che sì. malgrado la sua genialità, i suoi doni musicali, la sua creatività, tutto quanto, oggi non solo nessuno lo conosce, ma sono andate perse anche le sue opere. Un concerto, Sì, due sì. opere che lui ha scritto sono Sì, scomparse sì. in 100 anni. Guarda, capito? io ho un pensiero che forse non è corretto, ma secondo me questi che scompaiono, pur essendo dichiaratamente geniali, vuol dire che fanno un prodotto antipatico, Che non viene che non piace al gradito pubblico. dal pubblico. È E vero. quindi, sai, può essere bellissimo tecnicamente, certo, così, ma certo. se non funziona commercialmente, scompare purtroppo. Certo. Ma io infatti, perché perché ho ripensato a questo, alle tue parole che hai detto prima? Perché? Perché stavo guardando che questo disco, German Sonatas, ha due esecutori, è un duo. C'è un clarinetto e un pianoforte. Il clarinetto è Aldo Botta, il pianoforte è Giuseppe Galliano. Due nomi che così a freddo, penso anche a te, ma anche a me, Sì, io non mi dicono nulla. Vado a vedere le note biografiche di questi due esecutori e mi salta rimani all'occhio. stupefatto. Rimango stupefatto. Mi salta all'occhio che sono entrambi del 94, cioè hanno oggi 31 anni e devono essere dei geni, perché per aver fatto una carriera di questo genere come elencata qui, devi essere un genio. Lui infatti lo era, perché ha cominciato a studiare il clarinetto sotto la guida del padre, che era un clarinettista. La famiglia aiuta, Esatto. Ci Si trovi dentro. diploma col massimo dei voti e la lode al Conservatorio di Avellino e poi consegue subito dopo una laurea specialistica in didattica della musica, discipline storiche. Poi si va a perfezionare con il maestro Palermo, suo mentore da sempre. Poi si è perfezionato nei corsi di formazione orchestrale, bravissimo, e vincitore fin da giovanissimo di numerosi concorsi nazionali e internazionali. Capito? Questa è la conferma che è vero, presto, capito? Che chi comincia presto e ha talento, naturalmente, raggiunge da giovane presto, dei traguardi straordinari. Infatti questo Aldo Botta è uno dei clarinettisti più quotati in Italia, ma anche a livello internazionale. E ha 31 anni, capito? È uno che ha fatto di tutto. E l'altro, capito? dicevi, anche il pianista? A 31 anni, scusami, Sì? a 31 anni, lui è docente di clarinetto presso il Conservatorio di Reggio Calabria. Professore? Professore a 31 anni. Sì. Ti rendi conto? La stessa cosa vale per il pianoforte. Anche lui Giuseppe Galliano, 1994, 31 anni. Certo. E lui, ecco, discorso nostro, guarda, calza perfettamente. Si distingue soprattutto per la precoce attitudine alla composizione che gli è valsa a soli 12 anni un'esecuzione dal vivo di un suo brano originale presso il Teatro Ariston di Salerno nel 2006. Noi giocavamo con le biglie a 12 anni. Capito? No? Questo a 12 anni ha composto un'opera che è stata eseguita dal vivo. E poi è vincitore di concorsi pianistici a destra e a sinistra, dà per premio, Città di Sapri, conoscenza. E poi, essendo un geniuccio, vanta la conoscenza di repertori che spaziano dal classico al contemporaneo. Già, anche questo, Quindi è padrone di più stili, non di un solo stile. Non è finita, senti questa. Dottore con lode in filosofia presso l'Università Federico II di Napoli. Aspetta. Non so se rendo l'idea. Sì, la rendo. E poi fa i diplomi accademici di secondo livello al Conservatorio San Pietro a Maiella, per favore. Di Napoli, di Napoli. E poi compone a destra e a sinistra. Quindi insomma, sono dei genietti è un tutti genio, e due, lui è un genio, capito? Nell'ottobre 2021 ha ricoperto la carica di pianista accompagnatore per i concorsi d'orchestra presso il San Carlo di Napoli. È direttore di diverse realtà, eccetera, maestro collaboratore, Teatro Scarlatti, Nuova Orchestra Scarlatti. Comunque, complimenti a questo punto, e spero che tu sia d'accordo con me. Complimenti
al maestro Botta e al maestro Galliano per questa ottima realizzazione che hanno fatto con questo disco. Molto Veramente questo disco ci ha dato l'opportunità di sviscerare degli argomenti. Togliamo il disco e viene meglio. Grazie a voi, mi raccomando, metteteci un like, speriamo che vi siate divertiti e ricordatevi, i nostri dischi sono in vendita anche nel nostro sito. Grazie e arrivederci.